sorellanza ti stavo aspettando dall'altra parte del cielo benvenuta siediti rilassa le tue spalle ricomincia a respirare la tua vita è stata saccheggiata non oggi né ieri ma in un tempo lontanissimo hai perso il ritmo della ciclicità pazienza lo riacquisterai sono qui sorella il fuoco è acceso e la pentola bolle tutto è scandito dal lento incedere della cura le mie mani medicano le tue ferite raccolgono le tue lacrime sciolgono i nodi del cuore e liberano i lunghi capelli sono qui sorella per ascoltare la tua storia in questo luogo troverai il tuo ristoro riposa adesso perché il viaggio è lungo e hai bisogno di nuova linfa hai bisogno di credere in te di conoscere il nostro linguaggio di sentirti parte della sorellanza di sentirti retta nelle viscere ti stavo aspettando sorella a ciò che ci ha unite e non ci separerà mai grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti